Matera e Maceratese si sono divisi i 2 punti, ma forse chi ha più da recriminare per il mancato successo pieno sono i materani che, al 30° del primo tempo, hanno banalmente sciupato con Trevisan un calcio di rigore. La gara, soprattutto nella seconda parte, è stata sostanzialmente dominata dai lucani che però, al di là di un predominio territoriale quasi costante, raramente sono riusciti a dare concretezza alla manovra denunciando limiti di gioco ormai consueti. A dimostrazione di questa carenza in fase conclusiva dei materani c'è un dato alquanto significativo. Il portiere Gabban, solo in un'occasione, precisamente al 90°, è stato impegnato peraltro su calcio piazzato battuto da De Canio. Comunque lo stesso portiere è stato il protagonista della partita opponendosi validamente al tiro dagli 11 metri. La massima punizione era stata concessa dal direttore di gara per un fallo commesso dal medesimo Gabban su Trevisan che, lanciato in contropiede da Doriano, lo aveva scavalcato appena entrato in area di rigore. Il tiro dell'attaccante lucano, per la verità debole e poco angolato, è stato bloccato in tuffo dal numero 1 marchigiano. La Maceratese era venuta a Matera con la ferma intenzione di giocare una gara di contenimento, senza rinunciare comunque alla possibilità di far sua l'intera posta. Infatti, con uno schieramento abbastanza prudente, ha cercato innanzitutto di frenare a centrocampo le manovre dei padroni di casa e, in secondo luogo, di sorprendere con veloci capovolgimenti di fronte la retroguardia materana. La tattica impostata da mister Balugani ha prodotto i frutti sperati, anche se Mattarollo non ha dovuto effettuare interventi di una certa consistenza. Tutto sommato, visto l'andamento della partita, il risultato ad occhiali, oltre ad essere sostanzialmente giusto, consente alle due squadre di muoversi in classifica verso posizioni più confacenti ai loro potenziali tecnici. Infatti, al termine dell'incontro, i due allenatori si sono dimostrati soddisfatti del risultato ed hanno reciprocamente apprezzato la validità delle due formazioni. Al Matera è sfuggita comunque la possibilità di conquistare per la terza volta consecutiva i 2 punti da quando la guida tecnica della squadra è stata affidata a Elvio Salvori. Queste le note di cronaca. Al 7° minuto, sugli sviluppi di un calcio di punizione, la palla giunge a Mazzaferro, uno dei migliori in campo della formazione marchigiana, che dal limite dell'area fa partire un tiro respinto in tuffo da Mattarollo. Al 19° i materani reclamano il rigore per un intervento di Mazzaferro, che prima di respingere in angolo travolge Incarbona in piena aria. Al 30° il rigore già descritto. A pochi secondi dal termine, Lanza non riesce a controllare a pochi passi dal portiere un facile pallone capitatogli sui piedi per una incertezza difensiva. Nella ripresa, all'8° termina di poco a lato un colpo di testa di Rebesco servito da Bertoia. Sempre Rebesco al 23° non riesce a deviare, pur trovandosi in buona posizione al centro dell'area, un cross dalla sinistra effettuato da Piochi. La Maceratese si fa viva in avanti al 25° con Biasi, che da circa 30 metri fa partire un violento tiro che termina alto sulla traversa. Si rende pericolosa invece al 39° con Pagliari, che raccoglie di testa un calcio di punizione battuto da Frinzi, ma la palla va di poco al lato con Mattarollo fuori causa. L'incontro si chiude con un'ultima occasione per il Matera e De Canio che impegna seriamente Gaban su calcio di punizione proprio allo scadere.